col paese del sollevante, l'armata giapponese di Gran Ghul. Da tempo ormai saccheggia la brava gente, le donne tutte insieme in acqua giù. Ma ecco con un rutto potente e fetido arriva da una piccola città un ninja calabrese con l'unghia lunga, mignolo lontano figlio dell'andrangheta. Sosuka, Sosuka, il ninja calabro offendi con l'odore, il muso giallo nessuno ti può vincere, perché di ninja calabresi non ce n'è. Sosuka, Sosuka, sono mago al punto croce, la senti questa voce? Suka. Giappone. Per la precisione, quello con la bandiera col punto rosso senza MES. XII secolo, parzialmente nuvoloso. Sul paese del Sollevante regna l'antica dinastia Katsumoshu. Il trono dell'imperatore Hirohito Indokatsu Seneito è minacciato dall'invasione dell'esercito mongolo. E qui eviterei battute di cattivo gusto. Ovvio. Calabria. Per la precisione, quella con un forte odore di nduja. Sbalottata da flutti e marosi, l'esile imbarcazione di un pescatore calabrese si infrange sulle fauci scogliose del mostro Carichi, abbandonando al fato e ai venti le sorti di un neonato. Trascinata dalle correnti, la cesta con il pargolo giunge come un dono inatteso fra le mani di un vecchio samurai, il maestro Cape Cazzo, che alleverà il fanciullo, forgerà l'uomo, creerà la leggenda. Oggi inizierò a narrare la lunga storia di Sosuka, il ninja calabrese. Era un anno in cui i venti scoperchiavano i tetti. I raccolti erano magri, ma il sorriso, almeno fino a quel momento, non lasciava i gialli visi del paese 567. Un fragore invase la via principale del paesino. Generale, ne ho già trovato uno, è pieno di lei. Ma ti chiami Verma? Vespasian. Tagliategli le mani. No, le mani, no. Allora tagliategli i testicoli, sono. I testicoli, no. La testa? No. E i piedi? No. Ah, la lingua? No. Sì, la lingua, sì. Ho deciso del pubblico per te. No! E adesso capatina al Mega Drive. Mi si sbotta la fame quando saccheggio. Era la banda di Zuzu e Gaspare, i due tremendi fratelli che, imbracciata la katana, avevano deciso di conquistare la provincia. Accidenti, quanta ferocia e quanta cattiva alimentazione in un solo essere. Chi potrà fermare questa ondata di violenza? Se non un giovane ninja come lui, Sosuka, il ninja calabrese. Ma dove sarà ora? Ma dove sarà ora? Starà errando per le campagne di Kyoto? Starà rinforzando il suo spirito meditando sotto una cascata? Cosa starà facendo? Cosa? Cosa? Volete sapere cosa sta facendo Sosuka? No. Vi giuriamo che la seconda parte è in italiano. Ah, okay. Sosuka, Sosuka, senti questa voce, Suka. Era la banda di Zuzu e Gaspare, i due tremendi fratelli che, imbracciata la katana, avevano deciso di conquistare la provincia. Accidenti, quanta ferocia e quanta cattiva alimentazione in un solo essere. Chi potrà fermare questa ondata di violenza? Ma cosa? Se non un giovane ninja come lui, Sosuka, il ninja calabrese. Ma dove sarà ora? Ma dove sarà ora? Starà errando per le campagne di Kyoto? Starà rinforzando il suo spirito meditando sotto una cascata? No. Cosa starà facendo? Cosa? Cosa? È doloretto, mannetti, ma non vedi che mi sta bruciando tutta la sassetta? Che c'è tu poco, mannetti, mannetti? Deficiente. Oh, Sosuka san, io sono cuoco giapponese e cucino pesce crudo. Io non so fare tua sassicità piccante. E che schifo, pesce crudo. E che ti tagli la ruga, sai a casa, che ti pigli un po' lo po' lo stomaco, cose strane. E che è sto cazzino? Oh, sta arrivando!
Adesso nascondiamoci. I carabinieri. Oh no, Sasuke sarà molto peggio. Arrivano i barbari. Oh, chiama tu un barbiere. Non nel senso di barba, ma nel senso di barbarie. E parla chiaro che non ti capisco. Come cazzo parli? I paradoni. I terroni. Ah, bellezza, arrivano i parenti, finalmente. Oh, no. Però mi trovo pure un sirocco. Oh no! Ehi tu, che hai da guardare? Ciao Zerroku. Io sono Zuzuzu. Ah, sei Zuzuzu. E che minchia devi fare io? Che devi dare una sciacquata, l'urdoni in merda. Oh no. Oh, Sam, ma come ti permetti? Per adesso, tagliate quella lingua insolente. Ma che minchia devi fare? Che minchia fai? Che fa un patrino, ca? Come minchia ti permetti che ti trovi una verità un pelato e che ti faccio girare tutta la pianura? E tu? Ah, bastardo! E che minchia fa? Mi alzi i mani! E ti piglio tu rompico! Vene cane, bastardo! Hai la forza del sacro dragone dentro di te? Ma assaggerai le spade dei miei seguaci! Mentre io vi starò a guardare sorseggiando una milkshake! Addosso! E quante minchie mi stanno arrivando, se parenti? Oracolo, aiutami! Aiutami, Oracolo, a sconfiggere questo guaccio tutto di merda! Anno! No! Anno! Anno! Oracolo, credo che non ho caputo che stai dicendo! Anno! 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 Che affare? Ci spacco il culo a queste quattro cornotte! Anno! Hai tolto di mezzo un grande problema. Non c'è di che, non ti preoccupare, sempre a disposizione. Io sono uno che odia la prepotenza. Però ora muovete, portami una torretta ghiacciata prima che ti entri una tombolata che un dei piedi faccio trovare la testa, merda. Oh, subito, Sasuke. E detto che sei lì, fammi pure un assaggino a sorpresa, un po' di soppezzato, un po' di induia, tagliami una penna di formaggio. Ma Sasuke, la dieta giapponese comprende tanto riso. E non ti preoccupare, poi quando mi porti a mangiare ti conto una pari di barzellette, dai. Sasuke, il ninja calabro offendi con l'odore, il muso giallo nessuno ti può vincere, perché di ninja calabresi non ce n'è. Sasuke,